Mister Ferrazzoli, resta il rammarico per una vittoria mancata di niente, il tuo commento su questa partita? Ma è difficile da commentare perché quando perdi senza subire tiri in porta, la cosa che posso fare i complimenti ai ragazzi, però lo sanno da soli che insomma se non chiudi le partite con le occasioni che hai dopo l'episodio negativo, bene o male, capita sempre. Fa malissimo perché è capitato al 90esimo, dove era una situazione sicuramente da affrontare meglio, con più cattiveria e più determinazione. Però alla fine il risultato è questo, non possiamo farci niente. Mi dispiace perché l'avevano preparata bene e interpretata bene, avrebbero meritato i 3 punti. Speriamo che domenica col Belluno siano arrabbiati che è riuscito a prendere sti maledetti 3 punti, perché sono troppe volte che a fine partita ci troviamo a rammaricarci e le partite finiscono e questo sicuramente alla fine non va bene, però non posso negare, ripeto, i complimenti per quello che è stato fatto in mezzo al campo. Resta un po' di rammarico forse anche per l'infortunio a Manzo, la sua uscita ti ha costretto a rivedere anche l'aspetto tattico. Sì, vabbè, lo sappiamo, insomma, che Manzo è un giocatore in quel ruolo importantissimo. Adesso con Giordano e Pontrelli fuori non ho ricambi, però credo che anche con l'infortunio di Manzo avremmo dovuto portare la partita a termine e ripeto, non è quello, il modo lo si può cambiare perché l'avevamo già fatto, in quel momento c'era da soffrire perché loro avevano 4 giocatori davanti e mi dispiace perché in una situazione dove ce ne voleva molto di più abbiamo avuto poca cattiveria. Bisognerà raccogliere punti e con altre partite, anche con avversarie toste, come hai detto tu col Belluno, poi l'Alto Vicentino, bisogna farli da qualche parte. Sono tutti uguali, tanto il Cras o l'Alto Vicentino sono uguali, si parte da 0-0, è normale che adesso abbiamo 2 partite complicate prima dello scontro diretto col Giorgione, che è quello che dovremo affrontare, ma ripeto, adesso fa male la testa, metaforicamente, perché abbiamo preso una bella martellata e i ragazzi sono un po' delusi. Però io ho detto che bisogna essere delusi quando si gioca male, quando non si hanno idee e quando si perde le partite. Quando si pareggiano partite così bisogna essere arrabbiati, rammaricati e più cattivi nei successivi episodi, perché ripeto è un pochino, ci manca questi 3 punti perché sempre per poca cattiveria.